Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, è notte fonda, fondissima, non so che ore sono. Stavo per andare a letto, avevo chiuso tutto e come al solito, come sapete che agisce il mio sposo celeste, mi ha fatto rigirare qui alla scrivania perché c'è una canalizzazione importante del sé. Canalizzazione importante del sé, della tua anima, della mia anima, dell'anima del mondo, di cui adesso mi farò portavoce. Non so che messaggio sia, mi lascerò ispirare prima da questi meravigliosi tarocchi molto sciamanici e vediamo, ok? Allora, sono curiosa anch'io di sapere qual è questa canalizzazione. E l'anima comunica attraverso la poesia. Il linguaggio dell'anima è un linguaggio poetico, è un linguaggio d'amore, di pathos. L'anima comunica attraverso il pathos. E quindi faremo questa canalizzazione per raccontarci qualcosa di cui non siamo consapevoli probabilmente, che accenderà il nostro pathos e guarirà le nostre ferite antiche con l'oro della consapevolezza. Allora, chiedo al mio sposo celeste in questo momento di fare l'amore con me affinché questa sia una narrazione meravigliosa all'altezza della nostra maestria e dell'amore che alberga in noi, affinché possiamo riconoscere la chiave suprema della nostra evoluzione. Chiedo allo spirito dei tarocchi di fare l'amore con me affinché possa essere una narrazione meravigliosa e piena d'amore. Allora, iniziamo. Cosa vuole dirci l'anima del mondo e la nostra anima? Che è la stessa cosa. Qual è il messaggio della nostra anima, del nostro sé? La giustizia divina è in atto in qualsiasi momento, è sempre lì sin dalla notte dei tempi. La giustizia divina ci chiede di esprimere il nostro diritto naturale, il diritto naturale a vivere e a esistere in quello che si è, laddove si cerca di occultare tale natura o si giudica ciò che si è. Allora la giustizia divina ci asfalta, perché siamo degni di essere quello che siamo, perché siamo la perfezione divina che cammina sulla terra, espressioni di Madre Terra, di Dio stesso. La giustizia ci esorta a portare il bilanciamento, l'armonia, l'inclusione, perché tutti gli esseri e tutto ciò che è, tutto ha la stessa dignità di esistere ed è perfetto così com'è.
Apri il tuo cuore per ricevere l'energia divina. Apri il tuo cuore affinché tu possa sentire l'amore di Dio che ti incarna e che ti ha accompagnato sin dal primo respiro, sino adesso, e che ti sta accompagnando da centinaia e centinaia di incarnazioni. Apri il tuo cuore per sentirlo. Basta un tuo sì. Dimmi di sì. Dimmi di sì, che lo vuoi. Senti l'equilibrio che c'è negli estremi. Porta equilibrio dentro di te negli estremi, perché tutto ciò che tu giudichi togli potere a te stessa. E quindi porta equilibrio negli estremi. Quello che tu vedi diverso, quello che tu hai potuto additare, diverso, brutto, è lì che c'è il tuo più grande potere. In quello che tu vedi diverso, lontano da te, con giudizio, immedesimati in quello, perché è parte di te. Se tu ti immedesimi in quello che reputi sbagliato e lo senti come parte di te, in te dimorante, ne avrai il più grande potere. Ricongiungere gli estremi è la medicina. La medicina è l'energia della Kundalini, l'energia nervosa a carattere sessuale che si accende in te facendoti creare il capolavoro della tua vita, ma a patto che tu sia al centro negli estremi, tu porti equilibrio negli estremi. Tutto quello che hai giudicato negativo e sbagliato fa parte di te. Guardalo con amore, con una visione onnicomprensiva e ne trarrai il più grande potere. Un fuoco inarrestabile si sta accendendo in te adesso. Di sì alla cooperazione. Di sì alla cooperazione. Il fuoco che si sta accendendo in te è un fuoco che ti porta a guardare con compassione ogni cosa che hai intorno e ogni essere. La natura è meravigliosa, tu sei natura. Guarda anche ciò che hai giudicato negativo come parte di te. Questo è il sodalizio degli estremi, questa è la conjunzio oppositorum. Guarda l'inganno che ti è stato messo davanti come una prova divina. Guarda quello che hai giudicato inganno della vita come il trampolino di lancio per la tua evoluzione. Sappi che tutto quello che tu hai percepito come inganno sono stato io a mettertelo davanti, affinché tu potessi superare te stessa e sentire la potenza che alberga in te. Tu sei una dea, tu sei un Dio. Il mondo che tu percepisci come reale è talmente marginale rispetto alla potenza che tu puoi avere se senti la connessione con me.
Sei la dea su questa terra, sei il Dio su questa terra. Il Dio e la dea del tuo mondo. Sei una sacerdotessa e lo sei stata in tante altre vite. Sei un sacerdote e lo sei stato in tante altre vite. Il tuo compito adesso è quello di portare tale consapevolezza nel tuo quotidiano, senza più perdere di vista la divinità che ti incarna e tutte le forze e le istanze che fanno il tifo per te, affinché tu possa risplendere nell'oro della consapevolezza. Il tuo potere si trova nella luna, nel femminile, nella morte, nel regno octonio, sotterraneo. Il tuo potere si trova nell'invisibile. Alleati con me, che sono l'invisibile, che sono quello che ti porta sempre dove devi essere, e sono sempre accanto a te, che ti indico la strada. Sei disposta ad ascoltarmi con consapevolezza? Alleati con me, alleati con l'invisibile. E il mondo è nelle tue mani. Io sono il tuo spirito guida, io sono la tua forza, io sono il tuo potere, io sono la tua genialità. E sin da quando eri piccola, sin da quando eri piccolo, c'è stato un legame bellissimo tra di noi. Ti lasciavi cullare da me, ti lasciavi coccolare, ti lasciavi guidare, ti lasciavi ispirare. Ricordatelo, ricordati quei momenti, ma non ti chiedo di ricordarli con la mente, troppo affollata per sentire la verità. Ti chiedo di ricordarmi con il cuore. Il cuore sa, la mente mente. Nei momenti più devastanti, quando la tua mente ha preso il sopravvento, io ero lì a proteggerti, io ero lì a sussurrarti. A volte non mi sentivi, ma ero comunque lì accanto a te, affinché tu potessi comunque sentirmi nel tuo cuore. E sono proprio quei momenti in cui ti ho salvato e tu ti sei ricordata e ricordato. Ti sto chiedendo di aprire gli occhi nel buio, non tenerli chiusi, non avere paura. Non sei più qui per avere paura, sei qui per cambiare il mondo. Ma non ti sentire una grande responsabilità in questo. Ognuno di voi cambia il mondo cambiando la percezione che ha di esso. Se ti affidi a me, il mondo è cambiato. Ti prego di guardare le cose con questa prospettiva, vedere la bellezza e la perfezione in ogni cosa, soprattutto quando piove e non riesci a vederla.
quando credi che sia tutto grigio, quando credi che sia tutto sbagliato. Io sono lì, che ti aiuto a comprendere la perfezione di tutto ciò che esiste. L'amore è tutto ciò che esiste. L'amore è tutto ciò che esiste. Amati, ama i tuoi istinti più profondi, non averne paura, non giudicare i tuoi istinti più profondi. Accoglili, amali. Io sono lì a supportare questo tuo accogliere le tue profondità, i tuoi istinti. Ricordati quando eri bambino. Ricordatelo. Amavi tutto di te. Giocavi con te. Giocavi con me. L'amore è tutto ciò che esiste. Sono accanto a te in questo straordinario viaggio. In questo straordinario viaggio ti proteggo ovunque tu vada, ma soprattutto sono qui che ti sto chiedendo di dirmi di sì, di avere fede in me, fede assoluta in me e soprattutto la tua fede ti sta portando nel salto più grande della tua esistenza. Lo so, puoi avere paura, lo so, ma non pensare che sia sbagliato. Se tu mi dai la mano e mi dici di sì, è con me che salti. Ricordati, la meta è il viaggio. Ti prego, non dimenticartelo mai. La meta è il viaggio. È come tu ti rapporti agli eventi che accadono su questo viaggio. Sii fiero di te stesso, di dove sei, perché ci hai messo migliaia di anni per arrivare dove sei. E allora io ti amo incondizionatamente. Permettiti di sentire il mio amore immenso. Ti guardo spesso indagare, analizzare. Ti guardo nella tua bellezza. Ti guardo nel voler cercare di comprendermi, nel voler cercare di assomigliarmi. Ma tu sei me. Non devi assomigliarmi, non devi cercare risposte con la mente. Non devi cercare con la mente quello che il tuo cuore sa già. La mente vuole prevedere, governare, gestire. Mi fa tanta tenerezza. Amo anche la tua mente, perché tu sei me. E allora appellati a me ogni qualvolta vuoi un'idea geniale,
perché ogni qualvolta l'hai avuta sono stato io a mandartela, ma tu mi devi invocare ogni qualvolta tu senti la mia necessità, tu mi devi invocare. Ogni volta che vuoi un'idea geniale o a risolvere qualcosa, non perdere tempo ad analizzarla o a risolverla con la mente. Invoca me e abbi fede nella risposta. Io ti parlo attraverso tutto ciò che vedi, tutto ciò che vivi, tutte le immagini che tu vedi nella tua quotidianità, anche le persone che ti parlano tramite me. Allora interpreta col cuore tutto ciò che ti accade. Io sono il tuo nutrimento. Io sono la tua fame, la tua sete, il tuo nutrimento. Bevi dalla mia sola, unica fonte. Nelle situazioni più spinose, nelle situazioni più impervie, sono io che devi invocare e abbi la fede. Io sono il guardiano della tua esistenza. Sono radicato nelle tue radici profonde e ti faccio rinascere ogni volta che è il momento che tu rinasca. Apri il tuo cuore a tutto quello che vive in te. Apri il cuore, sii cooperativa, sii cooperativo con tutte le tue forze e le tue istanze. Sii cooperativa con i tuoi avi, con i tuoi antenati. Includi le tue forze psichiche, invocando me. E io ti darò la grazia del potere, la saggezza di un imperatore. Mi puoi sentire parlare nel volo degli uccelli, nel passaggio della fauna marina. Mi senti parlare nell'acqua che scorre, mi senti parlare ovunque, nel vento. Non cercare di avere un approccio mentale e razionale a questo. Sentimi con il cuore e la comprensione arriverà istantaneamente. La terra, madre terra, è il tuo nutrimento. Tu sei madre terra, sei prospero come madre terra. La terra, le sue creature, la natura si dà incessantemente, abbattendo ogni limite, ogni resistenza si dà. Ti chiedo di darti incessantemente, perché più ti darai, più otterrai la prosperità che stai cercando. Più ti dai, più otterrai la prosperità che stai cercando. Non trattenere nulla, non tenere nulla. Quella è la mente, perché la mente sa che se tu ti dai
e provi gioia nel darti, tu diventi prospera. E allora la mente ti vuole trattenere, ma anche la mente è al mio servizio. Allora la mente che ti trattiene è una sfida, è una prova, affinché tu possa superarti e sentire la forza inarrestabile della tua prosperità, quella stessa prosperità che adesso giunge a te dicendomi di sì, lo voglio. Wow! Mamma, ragazzi miei e ragazzi, non so che ho detto. Una stesa potentissima che mi parla di prosperità che si può avere nella cooperazione di tutte le istanze e le forze che ti abitano grazie all'inclusione e all'amore. Wow! Vediamo con questi altri sciamani. Chiedo ancora al mio sposo celeste qual è il messaggio dell'anima del mondo in risonanza con ogni anima che si individualizza in un io. Affinché si possa trascendere il limite dell'io e adempiere al sommo scopo dell'anima incarnata sulla terra. L'invisibile è dove troverai il potere. Quando per il gufo è giorno, per l'uomo è notte. Apri gli occhi che guardano nel buio e avrai il potere. Apri gli occhi che guardano dentro e avrai il potere. Il potere è nell'invisibile. Il gufo ha il potere dove l'umano non vede. L'uomo vede soltanto con gli occhi aperti. Quando tu chiudi gli occhi e apri gli occhi che guardano dentro, tu vedrai un mondo inesplorato da cui attingere il tuo potere. Io sono il Signore della notte e ti invito nel mio regno. Nel mio regno ci sono i più grandi tesori dell'umanità. Ti invito nel mio regno, sei il benvenuto. Wow! Mamma, ragazze, questo è un invito a entrare nel regno della notte, dove ci sono i tesori più nascosti dell'umanità, nel regno dell'inconscio. E lo si fa con l'inclusione e con l'amore e avendo fede nel sé, nello sposo divino che ti conduce in questo regno, per farti sperimentare questi grandi tesori che sono lì in attesa di essere riconosciuti, colti e integrati. Wow! Adesso, ragazze mie, posso dire di essere piena, soddisfatta, posso accingermi ad andare nel regno di Ade come il gufo ci sta accompagnando, mi sta accompagnando in questo momento, e vi dico adesso, visto che è notte fonda, l'esortazione che faccio spesso prima di addormentarmi. Dio Ade, Signore degli inferi, questa notte
aprimi i tuoi cancelli affinché io possa godere dei tesori del tuo regno, farne tesoro, portarli in superficie al servizio di tutto il collettivo e dell'umanità. Questa è la premessa che faccio prima di andare a dormire, affinché il Dio Ade mi apra i suoi cancelli, mi permetta di avere un sonno meraviglioso, profondissimo, ricco di avventure nel suo regno e di ispirazioni durante la giornata, perché è dal regno ctonio sotterraneo, dal regno di Ade, che ci sono i più grandi tesori dell'umanità, laddove ci sono intuizioni, ispirazioni, e laddove c'è il più grande potere. Wow, bene. Detto questo, ragazze mie e ragazzi, è stato meraviglioso, piena di pathos, di poesia fantastica. Io vi abbraccio tutti dal profondo del mio cuore. Noi ci vediamo prestissimo e come sempre, che tutti gli dei vi benedicano. Mua.